Da Al-Mar un chiudibile davvero imponente. Si tratta del Sere Passport ed è uno dei più grossi chiudibili che faceva Al-Mar. Abbiamo una struttura in metallo con un backlock e delle guancette in alluminio. L'apertura è a singolo tungsten da un lato soltanto. Il coltello, come vedete, risulta proprio molto grande. La produzione è sempre Seiki Japan, non so se lo fanno ancora questo modello. Le dimensioni sono davvero imponenti, 22 cm di lunghezza per lama da quasi 4 pollici. La cosa bella è che effettivamente è sottilissimo, veramente sottile, e questa manicatura dà anche una bella sensazione al tatto. Sistema di sicurezza è backlock. Il coltello è davvero grande, viene anche difficile aprirlo. Al-Mar Sere Passport.